Buonasera a tutti. Oggi siamo qui nel cuore pulsante della pizzeria Totò in compagnia del signor Alfredo Segreto. Grazie per essere qui con noi. Prego, buonasera. Nato 63 anni fa, il 6 luglio del 1950 a Monreale, figlio di una famiglia di cestai, una famiglia numerosissima con 11 figli, che viste le condizioni precarie della famiglia numerosa ha iniziato sin dall'età di 11 anni sia a lavorare che ad andare a scuola. Ed è in quel lontano 1961 che inizia la affascinantissima storia che vi andremo a raccontare del pizzaiolo Alfredo, che appunto inizia la sua gavetta come lavapiatti e poi successivamente, grazie ai suoi maestri Stefano il Napoletano e il Fuggino Miceli, inizia come aiuto pizzaiolo. Allora, signor Alfredo, stasera ci deve un po' raccontare quella che è la sua lunghissima carriera, ormai di 52 anni di carriera. Una bella storia. Una bella storia. E quindi iniziamo il nostro, percorso di storia con questa prima domanda. In che cosa realmente consiste il banale, apparentemente, lavoro di pizzaiolo? Perché io credo invece che venga molto sottovalutato e che venga dato per scontato quelle che sono le cose che fa il pizzaiolo. Ma noi stasera scopriremo, grazie a lei, quali sono appunto queste caratteristiche. Allora, ce le racconta? Quanto riguarda la soddisfazione di rappresentare il pizzaiolo in un locale, è bello perché tu sei a contatto con le persone tutti i giorni, ti confronti con le persone che oggi mangiare la pizza in tutti i locali è diventata una grande conoscenza, la pizza oggi è conosciuta da tutti. Quindi quando tu riesci a scoprire che i clienti vanno contenti, se ne vanno soddisfatti, allora tu ti rendi conto che sei sulla giusta strada. Beh, quello che tu hai messo in campo, la tua esperienza, grazie alla simpatica richiesta del titolare che ti ha inserito nel suo locale, perché voleva questo tipo di pizzaiolo, e quindi per questi lunghi anni sono bellissime soddisfazioni. Ci rendiamo conto che è una bella soddisfazione poter fare il pizzaiolo, perché ti dà, intanto è un lavoro sicuro, è una professione sicura, non è più un lavoretto così occasionale, ma il pizzaiolo è una vera professione. Questo è quello che volevo È il dire. cuore, dell'andamento buono di una pizzeria, giusto? L'andamento è fondamentale, il pizzaiolo deve essere fondamentale, deve essere cortese, deve essere gentile, deve essere disponibile, deve saper incassare anche i colpi duri dai clienti, cioè se c'è una contestazione la deve sapere gestire, non si deve mai farsi scappare il self-control, nonostante tu senti chissà chi. Il pizzaiolo per me è sempre il pizzaiolo, cioè non si deve mai esaltare, deve stare sempre attento, e che è importante.